ok ok ce l'abbiamo fatta sono fuori dalla torre c'è un bellissimo menticello e non andiamo panorama torre ciao amore ciao ci chiamiamo il nostro super telo familiare guarda che roba dei shake il deserto l'accampamento però bello si comodo senti che londina il rumore dell'ondina appena appena accennato è proprio da addormentarsi va bene impiantiamo impianta impianta sennò vola via brava lavora tu che fai faccio i video cameraman forza bene impiantano bene per cortesia più forte sei tu ma sei tu la donna si molto presa tu si molto presa molto presa fai ciao la nonna ciao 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 oh la mano guarda guarda lì susi vuoi andare in acqua adesso andiamo qui ciao papà abbiamo fatto una passeggiata abbiamo preso le conchigliette vero amore belle le conchigliettine ciao Susy l'acqua è calda siamo arrivati a Lecce c'è dietro una comitiva non so se non so di quale nazionalità hai visto Fede? guarda quanta gente dietro comunque Lecce è bellissima ed ecco l'ingresso ve la faccio vedere guardate che bello questo è l'ingresso della città bellissimo che bella stupenda questa Lecce com'era nel 1800 andiamo un po' indietro negli anni piccoli particolari terrazzino wow io stavo a guardare il terrazzino che c'avevo davanti sta roba qua stupenda veramente stupenda stupenda se qualcuno interessa dice Seppora però guardate qua che meraviglia andiamo a dare un'occhiata questo dovrebbe essere un anfiteatro così che meraviglia andiamo giù nell'anfiteatro andiamo andiamo qui stanno organizzando per fare uno spettacolo di che natura sia lo spettacolo non lo so però caos dovrebbe essere bello sto qui a vederlo andiamo amore Lecce 2015 capitale italiana della cultura qua quante cosine carine no bellissimi orecchini pura seta ehi so che belli manda un bacio qui amore manda un bacio andiamo in acqua però non il pancino hai appena fatto colazione andiamo ciao amore ciao amore ciao amore ciao ciao nonna ciao amore adesso che bella guarda che colori Luca tu non metterci la mano non è solo io avete i tentacoli corti però guarda che bella non si piega è così qui c'è qui c'è qui c'è qui c'è